Il portaceste, cioè quello che porta nei camerini allora i fasci di rose che gli spasimanti mandavano. Ho bazzicato il caffè concerto, portando le canestre alle cantante, sor cavaliere mio, l'ho viste tante. Se sapesse le cose che ho scoperto, le stelle le conosco tutte quante. C'è spizzico, c'è abuso, mi diverto. Ogni tantino capita l'incerto, già incertarelli da caffè sciantante. Su uno mi chiede, in dove sta la tale? Io glielo dico, come dico a lei, dove abita Zazà. Che c'è di male? Sta al corso, e beh, per questo parmezzano, numero, oddio, mi guardi, 36. Ci mancherebbe questa, primo piano. La todesca che canta la canzone, ieri sera, spasseggiando tra le quinte, trova il pagliaccio con le labbra tinte de biacca, de rossetto e de carbone. Cominciò a naruzzà, lui con le spinte, lei con le ventagliate, in conclusione s'abbracci corno e lui con un bacione che stampò in bocca le due labbra finte. In quel momento arrivò il conte, quello col vetro all'occhio, lei tutta smorfiosa andò per dargli un bacio scroccarello. E il conte allegro gli si buttò in braccio, baciò la bocca a quella scivolosa e restò con l'impronta del pagliaccio. E questa poi me la ricorderò in ficca a campo. Un giorno un attaché, all'ora delle prove, gli portò un bel mazzo di gie e di panzè. Lei se ne annieta a casa e azzecchi un po' dove diavolo messe quel bocchè, con rispetto parlando, lo posò dentro la cuccolina del bidet. Ma come? Il fiore della castità, gli dissi io, perché gli do del tu, lo metti a mollo come il baccalà, proprio l'attrezzo. Lei rispose, sì. Intanto al giorno d'oggi su per giù tutta la poesia finisce lì. La madre è una matraccia senza cuore che mette all'asta pubblica la fia e la spigna e gli insegna e la consiglia per poter speculare sul disonore. Un giorno la acchiappò con un signore. Ah, fece lei, me faccio meraviglia, l'onore, l'avvenire, la famiglia, gli do querela, vado dal questore. Ma dopo, con l'aiuto della gente, che pure quello è un mezzo rucco rucco, fu combinata reciprocamente. L'onore, la famiglia, l'avvenire. Stabbi il bacione fece un patto stucco, tutto compreso 400 lire. La cantante addizione si è incocciata de non voler cantare col riflettore. Lei dice che con tutto quel chiarore gli rimane la vista sbarbagliata, ma invece c'è un motivo più maggiore, una ragione più seria, si è invecchiata. La voglia mettere l'acqua ossigenata, voglia piastrucchiasse col colore. E poi la donna è come i cavalli, le taglie si conosce dai denti, a 40 anni sono un pochetto gialli, poi scuretti, poi neri e piano piano gli ritornano bianchi, a rilucenti, a casa di un dentista americano. La vedo spesso, quando che si specchia, nel camerino prima di entrare in scena. Povera donna, quanto mi fa pena. Ieri mi disse, Cencio mio si invecchia. Ma come, dico, avrà 30 anni appena. E una donna a 30 anni non è vecchia. Non si mette a sta pulce per l'orecchia. Dice, ma guarda, pare una balena. Pur io sono stato bella, bella assai. Dico, lo vedo. Dice, e che cantante, Cencio mio, non mi credevo mai finire la vita in un caffè concerto, io che sono stata amica di un regnante. A chi alludeva? Forse a Carlo Alberto, del Novecento. Però la nostra...